Pronto? Pronto? Ehi! Mi senti? Beh, io spero di sì. Ehi, beh, come va? Mm, perché te lo chiedo? Non mi interessa. Senti, benvenuto al... non mi ricordo mai il nome di sto posto. Com'è che si... Ah, sì, il tizio Pizza Palace. Sì, ok. Scusa. Benvenuto al tizio Pizza Palace. Ok. Da dove iniziamo? Ah, sì, senti, adesso ti dirò più o meno cosa devi fare, perché ci sono altre cose con te in questo momento nell'edificio di cui ti devi preoccupare, perciò ti dico cosa devi fare e poi ti faccio una breve introduzione. Allora, devi sapere che in questo momento nell'edificio ci sono due animatronic in questo momento, ok? Allora, uno di loro si trova nella stanza che si trova esattamente alla destra del tuo ufficio, direttamente dietro alla vetrata di destra del tuo ufficio. Puoi accendere la luce in quella stanza cliccando sul tastierino. Ci sono due tasti, ecco, e il tasto blu dovrebbe accendere la luce. Il tasto arancione invece serve per attivare una scossa controllata e te devi utilizzarlo quando quel personaggio si avvicina alla vetrata, sì. Sì, ok, credo funzioni così. Dovrebbe andarsene se si avvicina troppo, te lo sciocchi col control shock e va via. Poi, ah, sì, il secondo personaggio invece si troverà sulle... Allora, apri le telecamere e vai sulla telecamera 1. Ecco, sulla telecamera 1 dovresti vedere che c'è una specie di tipo elegante, ma con una faccia da orso verde, qualcosa così, ecco. Allora, lui invece esce ogni tanto da quella stanza, ecco, e va direttamente nel corridoio principale. E, se hai fatto caso, il corridoio principale è quello che si trova davanti a te, quindi quello che puoi illuminare con la torcia, cliccando control sulla tastiera te accendi la tua torcia e quello è il corridoio principale, ecco, perciò può arrivarci direttamente, quindi se vedi che è lì puoi utilizzare il fucile che ti abbiamo provvisto e sparagli e ritornerà, se ne andrà via, di certo. Ok, credo di averti detto tutto, perciò credo adesso doverti farti una piccola... Sì, credo di doverti fare una piccola introduzione. Allora, intanto benvenuto al Pizza Palace. E come avrei dedotto, utilizziamo degli animatronic per intrattenere la gente. Sì. Ok, in questo momento per l'appunto ci sono solo quei due. In realtà ne abbiamo di più. Siamo aperti già da un po' di tempo. Abbiamo degli animatronic che fino a poco tempo fa hanno sempre funzionato correttamente, ma tipo una settimana fa, così a caso, hanno iniziato a funzionare male, si sono spenti o si accendevano a caso, non capivamo cosa succedesse e quindi devi sapere che li abbiamo mandati a riparare naturalmente da un'agenzia che si chiama... com'è che si chiamava? Ah sì, la Vincent Robotics. E è strano perché Vincent era anche un mio vecchio amico, ma non credo di doverti annoiare con questa storia. Sta di fatto che i nostri robot sono in riparazione da quell'azienda e... Sì, ci stanno ritornando man mano, giorno dopo giorno, e per adesso ci sono ritornati questi due. Suppongo che nel corso della settimana ci torneranno anche gli altri robot. Per il resto niente, credo di aver detto più o meno quello che devi sapere per la prima notte, perciò... Ciao. Ah, sì, e cerca di non morire.
Congratulazioni per aver completato la tua prima notte ieri. Nonostante tutto il tuo lavoro non è ancora finito. Come sai, lavorando all'interno della Vincent Robotics sono previsti diverse mansioni e come sai, il nostro obiettivo principale in questo momento è quello di far chiudere il Tizio Pizza Palace. Noi ti abbiamo mandato a lavorare lì come guardiano notturno sotto copertura in modo che potessi controllare la situazione e testare dal vivo i robot che appunto noi dobbiamo riconsegnare, facendo credere loro che siano stati aggiustati. Naturalmente tu sai che i robot sono in realtà stati manomessi ed è per questo che in questo momento ti trovi qui. Quello che si trova davanti a te è il robot che la prossima notte verrà rimandato al Tizio Pizza Palace e tu devi controllare la sua instabilità per essere sicuro che sia sempre maggiore di 30 e minore di 60. Abbiamo scoperto attraverso i 2 robot precedentemente inviati al Tizio Pizza Palace che quelli sono i livelli giusti in modo che l'instabilità non sia né troppo bassa né troppo alta. Perciò utilizza gli strumenti di cui sei stato dotato per riuscire a mantenere l'instabilità in un livello maggiore di 30 e minore di 60 per esattamente 100 secondi. Non un secondo di più, non un secondo di meno. Nel caso l'instabilità dovesse scendere sotto a 30 o salire oltre 60, il robot sarebbe permanentemente danneggiato, il nostro piano fallirebbe e tu verresti licenziato, nonché ucciso. Quindi vedi di non commettere errori. Detto questo, buon lavoro.